Chi è lei? Eppe Eppe Brausi La bella Hai detto bene E io sono una bestia? Tu sei bella e simpatico Grazie A questo punto Se prima l'abbiamo vista in un pezzo bellissimo tutta con le gambe super lunghe tutta favolosa lei adesso ritorna con un altro pezzo stupendo un pezzo tutto spagnolo lei è tutta è spagnola è ancora più bella ancora più meravigliosa spagnola più che mai ritorna lei anche a tre voglio un prossimo applauso uno due tre per la stupenda Natalia applauso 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti